Number 86, Riccardo Giorgio Gregolin from Italy, performing Swan Lake. Io mi alleno da lunedì a venerdì sicuramente, almeno 30 ore alla settimana, quindi faccio una media almeno dalle 2 fino alle 7-8 della sera. Poi dipende quando abbiamo anche le prove, abbiamo dei concorsi, abbiamo degli spettacoli, spesso facciamo anche il sabato e anche la domenica. Giovanissimo per questa intervista è arrivato in redazione accompagnato dal padre, 16 anni appena, Riccardo Giorgio Gregolin, tra i migliori ballerini di danza classica d'Italia, con già un palmarès di grande rispetto. A Berlino, un anno fa, ho vinto sempre un concorso che si chiama Danzolimp a Berlino e ho avuto la possibilità di ballare in un teatro che si chiama Theater des Western e davanti a uno dei teatri più grandi di Berlino. Di Quarto d'Alpino, dove ha iniziato con i suoi primi semi-plié, ma Castellano di adozione, dove studia danza da anni, alzandosi anche all'alba per prendere il bus delle 5. E sì, il sogno di ballare è molto grande e un po' tutti ambiscono a quel sogno che è molto importante per un ballerino. Sogno che ad aprile, grazie alla vittoria realizzata con l'ultimo concorso internazionale cui ha preso parte, potrebbe assumere i colori a stelle e strisce per volare dritto dritto a New York, ma la danza costa e molto e questo potrebbe rappresentare un impedimento, ecco perché si cerca un filantropo, sognatore e visionario par suo. Per spostarsi, per fare le trasferte, per pagare i concorsi, tutto il resto e non solo. Perché Riccardo potrebbe essere la prossima étoile alla Scala di Milano e perché no, dello stesso American Ballet Theatre di New York, danzando ancora con Sara Mastrogiovanni.